L'All Domain Anomaly Resolution Office è un ufficio interno dell'ufficio del segretario alla difesa degli Stati Uniti che indaga sugli oggetti volanti non identificati e su altri fenomeni aerei sconosciuti. Istituito nel 2022, l'ARO è stato preceduto dalla UAP Task Force, un programma durato circa 2 anni all'interno dell'Office of Naval Intelligence utilizzato per standardizzare la raccolta e la segnalazione degli UAP. A sua volta questo programma è stato preceduto dal programma ATIP e così via, fino ad arrivare al 1947, anno in cui venne istituito il progetto Blue Book. Esiste proprio tutta una storicità in merito ai programmi governativi sugli UFO, portati avanti dalle forze di intelligence americane senza tregua dal 1947. E quello che sappiamo è che dopo svariate inchieste del New York Times nel 2017 in cui si portava alla luce un oscuro programma segreto finanziato a suon di decine di milioni di dollari per l'identificazione delle minacce aerospaziali avanzate, si aprì il vaso di Pandora e il governo iniziò a muoversi. Dagli uffici interni sono stati prodotti svariati rapporti sugli UFO in questi ultimi 2 anni e ogni volta mi sono preoccupato di esporne il contenuto. Parliamo di documenti ufficiali prodotti dall'ufficio del direttore dell'intelligence nazionale, all'interno dei quali fra i goal del programma c'era quello di catturare e sfruttare i fenomeni anomali non identificati, quindi diciamo che i primi a parlare di retroingegneria sono stati loro. In definitiva, nell'ultimo rapporto governativo pubblicato è stato riportato che analizzando più di 500 avvistamenti e chissà quanto materiale hanno avuto fra le mani per trarre queste conclusioni, veniva fuori che molti degli avvistamenti rimangono senza spiegazione. Ora, che cosa è successo? Nel mentre è successo che 2 piloti, fra cui un comandante dell'aviazione della Marina e un alto funzionario dell'intelligence militare, hanno per la prima volta nella storia fatto affermazioni clamorose al Congresso degli Stati Uniti, insospettendo i membri del Congresso in merito ad eventuali programmi clandestini che si occupavano del recupero di velivoli alieni. Le dichiarazioni hanno fatto così tanto scalpore che, signori cari, il primo rapporto del nuovo ufficio UFO al Pentagono, il primo rapporto dell'ARO, che in sole 60 pagine vuole fungere da record storico per quanto riguarda l'analisi di tutti i programmi UFO dal 47 a oggi, sembra ritrattare molti dei passi avanti che sono stati fatti in ambito divulgativo negli ultimi anni. E io mi farei 2 domande. Non perché voglia controbattere le affermazioni ufficiali, attenzione, ma perché quello che hanno rilasciato loro stessi negli ultimi 2 anni non è coerente con le conclusioni dell'ARO. Non mi puoi rilasciare 3 rapporti ufficiali dove parli di 500 incontri, molti dei quali inspiegabili, dove citi velivoli transmedium, ossia in grado di passare dal volo spaziale a quello sottomarino. Non puoi rilasciare i diari di bordo delle navi da guerra dove parli di sfere di luce viste dai militari sospese sul ponte di volo delle navi e poi giungere alla conclusione che non c'è niente, chiaro? Ma oggi comunque proporrò uno sguardo molto approfondito in merito a questo rapporto. Perché nel corso degli anni una vigile ricerca dei fatti vi ha portato prima a divulgare informazioni così clamorose e poi a ritrattare? Nel 2020 la Marina degli Stati Uniti ha pubblicato 3 video ripresi con le termocamere a infrarossi, cari signori, dove parlano di oggetti non cavitazionali che dai comunicati ufficiali del Pentagono rimangono non identificati, chiaro, trottole che mentre viaggiavano controvento ruotavano il proprio asse. Documenti ufficiali di intelligence dove si parla di oggetti scesi da 24 km di altitudine a 50 metri a filo d'acqua in 0,78 secondi. E ora compare questo fascicolo in cui vogliono ritrattare molte delle divulgazioni fatte. Andiamo a vedere di che cosa si tratta. Questo rapporto, il primo volume dell'ARO, esamina il coinvolgimento del governo americano con gli UAP, analizzando le indagini ufficiali dal 1945, basandosi su interviste e collaborazioni con esperti del Dipartimento della Difesa e della comunità di intelligence. L'obiettivo è valutare se gli UAP rappresentino rischi per la sicurezza o evidenze di tecnologie extraterrestri. Quindi, capito? Grush fa affermazioni che compromettono il governo americano all'interno di programmi clandestini UAP non riconosciuti dal Congresso. Il capo di maggioranza al Senato Chuck Schumer pubblica un disegno di legge dove obbliga gli apparati pertinenti a divulgare ogni sorta di informazione correlata alle affermazioni di Grush, dove addirittura si parla di intelligenza non umana su documenti ufficiali.
E guarda caso, il governo americano corre ai ripari pubblicando uno pseudo studio di cui non fornisce le fonti, in cui si parla di quanto il governo non abbia mai avuto a che fare con questi programmi. Da analisi fatte con esperti e persone informate all'interno della comunità di intelligence, equivale a dire: me lo ha detto mio cugino, capito? Esperti chi? Studi quali? Che tipo di eventi avete preso in considerazione? Le fonti? No, ma sono classificate per ragioni di sicurezza nazionale. Ascolta, vai per favore a far ridere altrove, ok? Perché negate ciò che voi stessi avete divulgato? Non sono state trovate prove che collegano gli avvistamenti UAP a tecnologie extraterrestri. Le indagini hanno generalmente concluso che la maggior parte degli UAP sono spiegabili come fenomeni naturali o oggetti convenzionali. Ciò nonostante, la qualità limitata dei dati ha spesso impedito identificazioni definitive. Ora, parliamo di questo, ok? Soffermiamoci su questo: fenomeni naturali. Bene, ci sono milioni di dati, no, che smentiscono questa affermazione. Però ormai è stato fornito lo spauracchio per i debunkers al quale appoggiarsi. Allora, lui è il comandante David Fravor e non ha solo testimoniato sotto giuramento al Congresso, ma è stato anche messo sotto inchiesta a suo tempo quando vennero fatti gli assessment sul caso Nimitz, ed è stato intervistato, penso, ma da ogni media statunitense che esista, documentari e altro. Ed è noto che la sua testimonianza più famosa è correlata al tic-tac, ossia ad un oggetto che ha preceduto il pilota al suo cap point. Praticamente il cap point del pilota sarebbe un punto immaginario nell'area definito da determinate coordinate che funge da identificazione per il pilota durante una missione, e lo conoscono solo il pilota e il controllo missione. David Fravor ha raccontato che questo oggetto ha preceduto il pilota al suo cap point. Cioè, scusate, ma di che cosa parliamo? Giusto per parlare di fenomeni naturali, no? Per non parlare dei milioni di documenti ufficiali che ho tradotto qui sul canale, dove si parla di oggetti solidi, addirittura ripresi dal radar AN Spy-1 della USS Princeton, che fornì molti dati da analizzare all'intelligence. Se un oggetto non esiste nelle 3 dimensioni, non può essere captato da un radar, hai capito? Esistono rapporti di oggetti lisci, non aerodinamici, privi di superfici di controllo visibili, che viaggiano a velocità ipersoniche. Chiaro? Quello che stai guardando, per esempio, è un documento ufficiale del 76, catalogato dalle forze di intelligence americane, dove raccontano di un caccia dell'aviazione iraniana che perse il controllo dell'aereo durante l'inseguimento con una sfera di luce che cambiava forma. Ti è chiara questa cosa? Record storici ufficiali, e ne esistono milioni. Ma attenzione, sì, aprite bene le orecchie, perché questo rapporto non smentisce niente, non punta a smentire l'esistenza degli UAP, che ormai da anni è stata certificata dalle stesse autorità, perché per controbattere a questa affermazione potrei mostrare documenti provenienti dalla stessa fonte che si dà la zappa sui piedi, no? Tra poco lo faccio, tra l'altro. Questo rapporto non punta a smentire l'esistenza di oggetti sconosciuti in cielo, ma si concentra sulla veridicità delle affermazioni degli intervistati riguardo all'esistenza di programmi segreti del governo americano legati agli UAP. Viene scritto testualmente che un tema costante nella cultura popolare implica una narrativa particolarmente persistente che il governo americano o un'organizzazione segreta al suo interno ha recuperato diversi veicoli spaziali extraterrestri. Ed è proprio questo il senso di questo rapporto: smentire questa affermazione davvero pericolosa e portata di recente davanti al Congresso. Non sia mai che poi i membri del Congresso indagano, giusto? C'è proprio tutta una serie di paragrafi dove si preoccupano di smentire palesemente le affermazioni fatte in merito alla retroingegneria. E dimmi, come potrebbe essere altrimenti? Viene proprio scritto retroingegneria. Questo rapporto è il frutto di quanto se la sono fatta sotto di fronte alle affermazioni di Grush, capito? Questo rapporto potrebbe letteralmente essere smentito pezzo dopo pezzo. È la risposta del governo a David Grush e alle clamorose affermazioni che, se confermate, avrebbero davvero fatto crollare il castello di carta che si sono costruiti. E c'è bisogno che ve lo dica? Sono dovuti per forza correre ai ripari. Io ho scritto ad Avi Loeb per capire cosa ne pensasse, visto che l'ho ospitato a parlare sul canale delle sue ricerche, abbiamo collaborato molte volte, e visto che lavora attivamente con l'Università di Harvard a svariati programmi UAP anche col governo americano. Parliamo del più longevo direttore del Dipartimento di Astronomia di Harvard e consigliere del presidente americano per questioni scientifiche e tecnologiche, chiaro?
e mi ha inviato il link al suo articolo dove riassume il suo punto di vista in merito al rapporto. Il professore scrive che ciò che arriva sulla Terra dall'esterno del sistema solare dovrebbe essere studiato da scienziati che siano seriamente intenzionati a prestare attenzione ai nuovi dati e non a ridicolizzarli da debunkers mal motivati. La preziosa nuova conoscenza che deriviamo dai dati scientifici dovrebbe essere condivisa da tutti gli esseri umani e non arbitrata nelle sale del governo degli Stati Uniti. I funzionari che occupano queste sale dovrebbero concentrarsi sulle questioni di sicurezza nazionale come il lavoro quotidiano. Lo studio invece degli oggetti interstellari è il mio lavoro quotidiano. E direi, signori, che meglio di lui non può dirlo nessuno, no? Visto che parliamo di un docente che ha lavorato con Stephen Hawking. Che dici? Lui è in grado di giungere a conclusioni in merito a strani oggetti interstellari? Se non lui, chi? Dice che le percentuali di avvistamenti risolti non arrivano mai al 100% in nessun resoconto governativo dal 45 ad oggi. Afferma Avi Loeb che non abbiamo mai letto che tutti gli avvistamenti sono stati risolti al 100% o spiegati. Non lo afferma nemmeno il nuovo rapporto. Come potrebbe? Si darebbe contro da solo, no? Sono stati proprio loro a dire negli scorsi rapporti che non tutti sono stati spiegati. E quelle percentuali, scrive il professore, possono essere soddisfacenti dal punto di vista della sicurezza nazionale, ma non dal punto di vista scientifico. Perché anche se un oggetto su 1 milione, come suggeriscono le percentuali fornite dal governo, fosse di origine tecnologica extraterrestre, la sua scoperta sarebbe una notizia drammatica che cambierebbe il futuro dell'umanità. Il professore, nello scritto che mi ha inviato, parla dell'incidente UFO avvenuto sopra l'aeroporto di Chicago, che è stato studiato da scienziati di fisica applicata esterni all'ARO e lo reputano sconcertante. Testualmente, gli scienziati lo reputano sconcertante e magari in un prossimo episodio lo tratterò. Hanno talmente ritrattato che per farvi capire in che misura lo hanno fatto devo leggervi per forza, no? Questa affermazione scritta sul rapporto ufficiale sugli UFO del 2021, quindi devo smentirli con le loro stesse armi. Rapporto ufficiale, ribadisco. Scrivevano nel 2021 che alcuni UAP sembrano rimanere fermi, muoversi controvento, manovrare bruscamente e muoversi a velocità considerevoli senza mezzi di propulsione riconoscibili, capito? Oggetti lisci. In un piccolo numero di casi i sistemi e gli aerei militari hanno elaborato l'energia a radiofrequenza RF associata agli avvistamenti UAP. Questo veniva scritto, cari signori, sul rapporto UFO ufficiale del governo americano nel 2021. Di cosa parliamo, scusa? Mi dici di cosa parliamo, per favore? Di fenomeni naturali? Un altro passo considerevole fu questo. Sebbene la maggior parte degli UAP descritti nel nostro set di dati rimangono probabilmente non identificati a causa della limitazione dei dati o delle difficoltà legate all'elaborazione o all'analisi della raccolta, potremmo aver bisogno di ulteriori conoscenze scientifiche, avanzamento scientifico per raccogliere, analizzare e caratterizzare con successo gli UAP. Cosa è successo? Vi siete dimenticati di questo? Nel nuovo rapporto, che penso davvero in pochi abbiano letto, penso che in molti si siano soffermati invece sui titoli sensazionalistici delle testate giornalistiche, viene riferito e confermato dall'ARO, attenzione, è confermato che tra il 2004 e il 2007 il governo ha chiesto ad un istituto di ricerca in Virginia di studiare gli impatti sociali della rivelazione che gli UAP sono di origine extraterrestre. Viene scritto dal professor Avi Loeb che ormai il progetto Galileo ha documentato centinaia di migliaia di oggetti dal suo osservatorio operativo presso l'Università di Harvard. Un secondo osservatorio è in fase di realizzazione in Colorado. Utilizziamo software di apprendimento automatico per scoprire se gli oggetti che osserviamo sono uccelli, palloncini, droni, aeroplani o qualcos'altro. Pensi davvero che determinate ricerche concordino con le affermazioni del nuovo rapporto? Quella è politica, questo rapporto serve solo a scopo politico, la scienza è un'altra cosa e la scienza ha dimostrato che ci sono oggetti sconosciuti che volano in cielo, punto. Il professore di Harvard concorda con me nel dire che questo rapporto è una risposta del governo alle affermazioni di Grush.
E aspetta, silentemente, a fronte dell'aver ritrattato tutto quanto, però, come conclude il nuovo rapporto? Perché i debunkers comunque ti spingono sempre verso il dire vedi, hanno detto che non c'è niente. Sì, però fra le conclusioni scrivono anche che alcuni avvistamenti UAP rimangono inspiegati. Questo nell'ultimo rapporto dove ritrattano, Quindi cosa è cambiato da quello che avevano già detto? Te lo spiego io cosa è cambiato. Non è cambiato niente. Semplicemente questo rapporto doveva correre ai ripari per quanto riguarda le affermazioni di Grush. E non te lo dico io, ma il rapporto stesso che afferma quanto detto. Il rapporto, signori, si concentra sulla veridicità delle affermazioni degli intervistati riguardo all'esistenza di programmi segreti del governo americano legati agli UAP. Avi Loeb, nello scritto che mi ha inviato, scrive che l'aspetto liberatorio della ricerca di nuovi dati è che ci solleva dalla necessità di avere un'opinione. E questo sai cosa significa? Significa che se i dati sono questi, tu non puoi pensarla in un altro modo, hai capito? Che è chiara questa cosa? Vieni sollevato dalla necessità di avere un'opinione personale, perché la realtà delle cose è oggettiva e non è soggettiva. E effettivamente dai radar militari sono stati rilevati oggetti inspiegabili, inumani, capito? Sai qual è il comune denominatore di tutti i rapporti UFO? Compreso quest'ultimo che secondo molti dice che non c'è niente, te lo dico io, è questa frase qui, alcuni, molti, o insomma determinati avvistamenti rimangono inspiegati. Fine, il resto è fuffa. E se hai qualche dubbio, ci sono 800 video sul canale dove circa 500, forse 600 parlano di UFO, carte ufficiali alla mano e non i video per fare audience, capito? Vera ricerca che ti invito a recuperare per unire tutti i pezzi del puzzle. Per oggi è tutto, spero che il video sia servito a fare chiarezza. Ringrazio il professor Avi Loeb per la sua gentilezza e la sua disponibilità e cari amici, se non vi è tutto chiaro, riascoltatelo il video. Io intanto vi rimando, come sempre, al prossimo episodio. Adieu!